Siamo partiti Guarda che guarda ora cercano di attaccarli lo puoi prendere E vabbè però Toh guarda però lo attacca e non stanno fermi Però oddio aia però calmo Vai vai prendilo riprendilo dove vai è morto vattene Mark mark rifacciamolo rifacciamolo Però però prendile non sei buono e se schivano ma cosa E beh Vai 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 che non siamo lontana Ma dai Flescio Eccolo uno Ma Eh si Mark mi stanno seguendo Mark dove sei Bianco Ti ueito Ma cos'è successo Bug Eh ma Ancora Flescio Via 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 Mark Non sono soddisfatto No no sei soddisfatto te lo dico io non sei buono Yeah Buona Mark Si si fa Nei quartieri Ma cosa Mark così muori Sono amante del pericolo No non è Neanche sei amante del pericolo e lui è un coglione Sono una furia Pronto è noto Sono prontissimo Prevision Dat prevision E invece ho last hitato io Ti faccio il Costanzo Ma Costanzo Ma cosa fa Ma cosa fa Ma non abbiamo No Un'altra Eh si anche qua no Ma Shenn ce ne ha fottuto una Mark Guardatemi Flescio Non mi piaceva passare da là Polpo da maestro Allora Non so chi Ma sei tu Ma Sì Credo che me ne ero accorto Credo che me ne ero accorto E vabbè, ragazzi, però siete messi male. C'è una presa. Ma... Che è successo? Non lo so. Yakumaru! È impazzito! È impazzito! Andiamo di qua, Yakumaru. Vieni. Sei pronto? Yakumaru. Mi ho uccisi tutti. Yakumaru, arrivo anch'io e corro, eh. Uno. E mo? Ora che ho fatto una tripla. Questo. Vado a farmi il Baron. Mark! Ah! Darmi piuttosto partecipare a questa. Anche a me. Eh, a me no. Tu puzzi. Puzzi.